Oggi è lunedì 14 giugno 2021. Nessun giorno è un giorno qualunque. Ciascun giorno rappresenta qualcosa di speciale per qualcuno. La storia ci insegna che ogni giorno può avere un motivo per essere ricordato. «14 giugno 2004. Un gruppo di attivisti, in gran parte australiani, del movimento di liberazione omosessuale sbarca su Cato Island, la maggiore delle isole dell'arcipelago del Mar dei Coralli, a nord-est dell'Australia. È un gruppo di isole disabitate, tranne una, Willis Island, l'unica abitata in permanenza. Gli attivisti piantano una bandiera arcobaleno e dichiarano la nascita del regno gay e lesbo delle isole del Mar dei Coralli, abbreviato in GLK, iniziali del nome inglese dell'autoproclamata micronazione, Gay and Lesbian Kingdom. Dale Parker Anderson, alla guida del gruppo di attivisti, assume il titolo di imperatore con il nome di Dale I. L'iniziativa viene presa come forma di protesta contro la decisione del Parlamento australiano di proibire i matrimoni fra persone dello stesso sesso e per dare concreta attuazione alla teoria secondo la quale le persone omosessuali costituiscono una vera e propria nazione con proprie caratteristiche peculiari. La forma della monarchia viene scelta non a caso. Secondo una vecchia legge del Commonwealth, chi assiste un principe de facto nel compimento del proprio ufficio non può essere incriminato per alto tradimento. Visto che le isole simbolicamente occupate, perché in realtà continuano a rimanere non abitate stabilmente, sono giuridicamente un territorio d'oltremare, i cittadini dell'autoproclamato regno ritengono così di non poter essere perseguiti. Nessuno Stato però riconosce la nuova nazione, che rimane solo il simbolo di una protesta, ma si dedica a una intensa attività filatelica, con l'intento di propagandare nel mondo i motivi della propria esistenza. Il GLK rimane attivo grazie al turismo nella zona e all'emissione di francobolli fino al 17 novembre 2017, quando Dale I dichiara sciolto il suo regno dopo che il Parlamento australiano, seguendo le indicazioni emerse in un sondaggio condotto online tra la popolazione, annuncia di voler legittimare il matrimonio omosessuale.